La mia passione lo sai, street football. E allora gioca con noi, street football. Non ci crederai mai, street football. Puoi fare ciò che vuoi, street football. Siamo una squadra, col nostro pallone noi giochiamo per strada. Resteremo sempre insieme comunque vada. Chi l'età non c'entra, arriveremo lontano con il nostro capitano. La mia passione lo sai, street football. E allora gioca con noi, street football. Street football. Street football. Un po' d'acqua fresca? Grazie, signorina Adelaide. I ragazzi si stanno ancora allenando con tutto questo caldo? Se solo passassero altrettanto tempo a fare i compiti. Io starò in difesa. Va bene, io attacco. Passerà o non passerà? Che nervi! Lascia stare, ci penso io! È troppo veloce! Tirala, Sad! Sono qui! Non passerà! Sì! Ben fatto, Frank! E tu sei ancora il più veloce, Sad! I siluri non ti vedranno neanche arrivare! Già! Tu sei il missile dei blu! Beh, grazie! Mi è venuto un gran caldo! Anche a me. Sono stanchissima. Ok, ma l'allenamento non è finito. Forza, pronti per il prossimo esercizio? Cosa? Oh no! Tutti in spiaggia! Sì! Andiamo a prendere il costume! E tu, Frank? Vieni a fare una nuotata? Sì, mi va di fare un paio di tuffi. È da tanto che non vado in spiaggia. Allora perfetto! Così mi farai vedere quanto sei bravo a tuffarti di testa. Beh, d'accordo. Vado al ristorante, prendo il costume e vi raggiungo. Io non vengo, draghetto. Sai, ho ancora un po' di compiti da fare, mi dispiace. Ma certo, capisco, i compiti. Beh, è un peccato. Volevo giusto offrire il gelato a tutti per festeggiare la nostra prima vittoria contro gli assi. Un bel cono gelato fresco. Già mi posso immaginare il refrigerio. Un bel gelato con questo caldo. D'accordo, hai vinto. Vengo. Ehi! Sì, chi arriva ultima una schiappa! Fantastico! Grazie per lo shampoo di sabbia, blu! Tu non vieni a fare il bagno? Tra poco, resto un po' con Jeremy. D'accordo. Attenti, sto arrivando! Tutti addosso al traghetto! Tutto bene, Assad? Sì, tutto bene. Sì, ed eccola la rovesciata di traghetto! Ehi, non sono i piccoli blu i nostri prossimi avversari? Già, rischia di essere una partita di basso livello. Quello lì è draghetto, è talmente piccolo che non si vede dietro al pallone. Scusami, ma non ti dà fastidio quel coso quando giochi? Cosa dici? Quale coso? Beh, il grosso polpo che hai sulla testa. Ben detto, draghetto. Ci facciamo una partita, piccoletto? Vediamo chi sono i più forti. Ok, la prima squadra che segna vince, biondino. Forza blu! Distruggeteli! Woo! Cani, ma che cosa stanno facendo? Sembra si allenino per entrare al circo. Vi faccio vedere io cos'è il calcio! Hai paura di bagnarti i piedi, blu? Assad! Assad! Ecco
una cannonata! Abbiamo vinto, sì! Questo era solo un assaggio. La prossima volta vi distruggeremo. Beh, questo lo vedremo sul campo. E anzi, lasciamo a voi la scelta del terreno di gioco. Venite a fare un giro al porto domani, verso le 10. Avrete una sorpresa. Ok, hanno segnato un gol, ma i siluri sono solo degli esibizionisti, non sono molto veloci. Sono assolutamente alla nostra portata. Ti immagini? Un'altra vittoria dopo quella con gli assi. Sarebbe fantastico. Già. Oh, beh, se solo Assad ce la farà a tenere il pallone. È stato solo un piccolo crampo al polpaccio. Non perderò la palla stavolta. Il razzo Assad si smarca e Draghetto fa un passaggio fantastico. E se ora passaste a fare i compiti, che ne dite? Io ho finito i miei, signorina Adelaide. Li ho fatti anche per la settimana prossima. No, Elias! Aiuto! Assad! Papà! Mamma! Assad! Elias! No! Ma cosa? No! Assad, svegliati! Ah. Sembra proprio stessi facendo un incubo. Tranquillo, ho sognato che... che perdevamo contro i siluri. Scusatemi, ho aiutato mio padre a spostare della merce. Non ti preoccupare, i siluri non sono arrivati. Scommetto che hanno scelto il mercato del pesce proprio qui accanto. Ah, non mi stupisce, hanno la faccia da polpi. Hai perso, piccoletto. Ci scontreremo sulla banchina del porto. Oh, wow! Allora, vi piace? Giocare sull'acqua, bella idea! Sono contento che vi piaccia. E tu, Assad, pronto a scontrarti con noi? Ma certo che è pronto! Vero, Assad? Sì, certo che sì. Un piccolo consiglio, Blue. Se non volete essere affondati, allenatevi! Ciao, perdenti! Beh, forse non sarà così facile. Sai, io penso che sia proprio un bel campo. Ci sono le reti, dei bidoni e anche l'acqua. È come essere in piscina. Stai bene, Assad? Sei pallido. Sì, no. Non ho fatto colazione questa mattina. Adesso vado a mangiare qualcosa. A dopo. Oh, accidenti! Sei venuto anche tu a testare il campo? Giochiamo? Va bene, nessun problema. Un doppio! A te! Oh no, non ce la faccio! Assad! Va tutto bene. Vieni, andiamo via. Che cos'è che nascondi? Fai molti incubi, ti rifiuti di bagnarti. Che cosa c'è che non va? È terribile. Quando io e la mia famiglia abbiamo lasciato il mio paese, la nostra barca è affondata. Sono caduto in mare. Siccome non so nuotare, ho rischiato di affogare. Mi hanno soccorso dei pescatori. Ma ho paura dell'acqua. Perciò questa partita su quel campo mi spaventa così tanto. Sai, se non te la senti, giocheremo la partita senza di te. Non è poi la fine del mondo. Se giocate in 4 contro 5, non avrete possibilità. Ehi, noi siamo i Blu. Li batteremo. Ma... e la tua famiglia? I miei e il mio fratellino sono stati salvati. Ma da un'altra barca. Da quel giorno...
Non ho più loro notizie. Li sto ancora cercando. Potrei aiutarti. Potremmo aiutarti tutti. Siamo una squadra. Mi dispiace mollarvi così, ma questa partita non la posso giocare. Non devi dispiacerti, Assad. Ti capiamo. È terribile quello che è successo a te e alla tua famiglia. Quindi hai paura dell'acqua? Però la doccia la fai? Ma che domanda è, Bianca? Cani, va tutto bene. La doccia la faccio. Il fatto è che non amo molto il mare. E nuotare? Tu sai nuotare? Beh, no. E me ne vergogno tanto. Ma no! Basta solo provare, sai? Anch'io ci ho messo un po' a imparare. Sei gentile, grazie. Acquafobia è la paura dell'acqua, della sensazione di andare a fondo mentre si nuota. Spesso chi ha rischiato di annegare ha questa paura. Ok, grazie, abbiamo capito. Assad, non giocherai la partita, ma questo non ti impedisce di allenarti. Intendi dire che andiamo ad allenarci sulla banchina del porto? Hai capito bene. Assad, tu fai quel che ti senti. Verrò ad incoraggiarvi. Oh no, ci sono quelle facce di polpo. Già, sono scappati dall'acquario. Allora, Blu, vi piace questo campo? Beh, in effetti siamo venuti qui per allenarci. Allenarvi per che cosa? Per essere silurati. Nessun problema. Noi abbiamo finito. Siamo super pronti per la partita. Giusto, siluri? Sì, siluri! Siamo i migliori! Mi sa che hanno preso un po' troppo sole quelli là. Probabile. Però ora possiamo allenarci. Forza blu! Grandiosi! Direi proprio che ho scelto bene il terreno di gioco. Tu sei troppo forte. Bene, bene. Vedo che avete un grande appetito. Abbiamo tanta fame, mamma. Dobbiamo essere in forza e domani abbiamo una partita molto importante. Accidenti. Se perdete a causa mia, mi sentirò in colpa per tutta la vita. Assad, questa partita la vinceremo per te. Ehi, ragazzi, guardate, sono io, faccia di polpo. Non lo so. Non in giornata. Ho una partita. Beh, ciao. Ora devo andare, mamma. È fantastico. Adesso rispondi quando ti chiamano i tuoi. Sì, è così fantastico. Assad! Bianca, che cosa ci fai qui? Draghetto mi ha detto dei tuoi incubi. Ecco, lui ti aiuterà a dormire. Buonanotte. La partita di oggi vede scontrarsi i blu contro i siluri. Ehi, c'è un piccolo blu che non vuole bagnarsi. Allora, blu, giocate in 4 contro 5? Non è un problema. La partita terminerà in fretta. Sappiamo già come finirà. Forza, blu! Ora tutti con me! Vinceremo noi! Uno a zero per i blu! Continuate! Sì! Forza blu! Uno pari! Blu, a voi la palla! Hai visto, piccoletto? Non siamo degli esibizionisti.
Sì! Non è finita, rimaniamo concentrati! Forza Blu! Coraggio, non dovete mollare! Oh no! Bianca, arrivo! I siluri. Per i siluri! Caspita, una bella batosta per i piccoli blu! Sì, i siluri sono sempre i migliori! Oh. Assad, ma che cosa ci fai qui? Non posso abbandonarvi, io ce la farò! In effetti, in 4 contro 5 non ce la faremo! Sì, Kanye, è vero! Assad può giocare a centrocampo! Marcate lo stretto e molto, molto vicino al bordo. Capito? Grazie, Pipone! E intervallo! Sono qui, Assad. Sfruttano la paura di Assad, scorretti. È ovvio. Ti stai facendo del male, amico mio. Ce la caveremo senza di te. E come? Siamo già 3-1. Se abbandonerò di nuovo, perderemo. Se solo non si fossero accorti che ho paura dell'acqua. Ehi! Forse mi è venuta un'idea. Come il peluche, ma anche meglio. Grazie, Bianca, ma preferirei di no. Perché? Non ha funzionato. In realtà, sì. Ho dormito molto bene. Ne ero certa. Non preoccupatevi, torno prima dell'inizio del secondo tempo. Un peluche? Vi spiegherò più tardi. Forza Blu, si ricomincia! No! Hai braccioli! È il bebè dei blu! Vergogna! Non ascoltarli, Assad! Anch'io usavo i braccioli quando ho imparato a nuotare con la signorina Adelaide! Adesso mi occupo io del bebè. No, Assad! Tutto ok. Sì, ben fatto. Ups. Aiuto! Sto annegando! Afferra la mia mano! Non avere paura! Annegherò! Non so nuotare! Ma no, siamo qui! Ti recuperiamo noi! Ma perché? L'ho sfiorato appena, il fifone! Ehi!
Non avere paura, Sad! Stai galleggiando! Il bebè dei blu ha bevuto un po' d'acqua! A partire da adesso, io giocherò al 200% e sarete voi a finire a mollo! Tre pari! Wow! Grande! Forza! Diamo il 200% con Assad Blu! Sì! Quattro a tre per i blu! Fine della partita! Sì! Viva il blu! Evviva! Tieni, prendilo! I siluri sono stati silurati! Ok, e adesso ci si può abbronzare! Abbiamo vinto! Lo fate apposta allora! Pensi alla tua famiglia, Sad. Li ritroverai, ne sono più che sicuro. Grazie, draghetto. Scusa, Sad. Ehi, Sad, gli diamo una lezione. Tutti addosso a Frank! Ragazzini. La mia passione lo sai. Street football. Ora gioca con noi. Street football. Street football. Street football.